Altro disco strepitoso, Phil Woods. Phil Woods è stato un grandissimo sassofonista, prevalentemente sax alto, però lui ha suonato e ha inciso anche molti dischi col clarinetto e c'è stato un lungo periodo tra gli anni 70 e 80 in cui ha suonato molto anche il sax soprano. Questo disco, I Remember, è dedicato a tutti i suoi papà sassofonisti. Phil Woods è stato emulo di Charlie Parker, è stato uno dei primi ragazzini negli anni 50 a percorrere la strada del bebop con l'estetica musicale e strumentale di Charlie Parker, però ha sviluppato una sua personalità riconoscibile dal punto di vista del suono, dello strumento e dal punto di vista del fraseggio. È stato altresì un grandissimo compositore e arrangiatore. In questo disco c'è la sua ritmica dell'epoca, il disco è del 1978, quindi Mike Melillo al pianoforte, Steve Gilmore al contrabbasso e Bill Goodwin alla batteria. È una big band di cui Woods ha fatto tutti gli arrangiamenti. È un disco fantastico perché riassume due peculiarità. Il suonare in libertà in tutti gli spazi solistici di Phil Woods e anche memorizzare o trascrivere, brano per brano, tutti gli arrangiamenti fatti. Quindi, chiaramente, con tutte le parti obbligate, un consiglio che io do è quello di memorizzare. Io di questo disco avevo l'LP ed è uno di quei dischi, come tutti gli altri che vi propongo in questa sezione dischi da suonare di Perle delle Perle di Saggezza, io più che trascrivere ascoltavo il brano quelle cinque o sei volte fin tanto che memorizzavo tutto, l'introduzione, il tema, i soli, le parti obbligate, gli stop, tutto quello che c'era scritto. Altra modalità, invece, è quella di ascoltarsi il prezzo, il prezzo, sì, ascoltarsi il pezzo più volte e trascriversi sul pentagramma le varie sezioni libere piuttosto che quelle obbligate. In entrambi i casi si fa un bel lavoro perché nel primo caso si allena la memoria, nel secondo si mette in moto anche il meccanismo della trascrizione che deve essere, per quanto mi riguarda, lo scheletro ritmico. Per cui, mettiamo che il brano è un giro di blues e c'è un intro di otto misure di un pedale del pianista, bene, allora io sul pentagramma non è che mi scrivo una misura, due misure, tre, quattro, cinque, sei, sette, otto, no, mi faccio un bel due barrette, in mezzo mi scrivo otto misure e scrivo intro, punto. Quello è fatto. Doppia barretta, poi c'è il tema, mettiamo che il tema è di due giri di blues senza nessun accento obbligato da fare e allora io mi faccio in quello spazio tra una barretta e l'altra, mi scrivo blues, due chorus, play, e io so che devo suonare due giri di blues. E poi iniziano magari tutte le parti scritte, bene, la scriviamo, stop, poi c'è il solo di Phil Woods che dura per quattro chorus, due stanghette, mi scrivo quattro chorus, alto sax solo e via. E questo è lo scheletro ritmico utile, utile anche quando si va in studio a registrare o quando si prova un brano nel quale non c'è una partitura scritta e proposta dal leader. Proviamo tutti insieme, man mano che si codifica una porzione del brano io lo fisso sul pentagramma e ho la mia guida per sempre. Fintanto che poi a un certo punto quel brano lo so memoria, allora la parte la prendo, la straccio in mille pezzi e la butto via. Ecco, questo disco è uno dei dischi suonati in big band con partiture scritte ed arrangiate, tuttavia molto musicali, non c'è nulla di complicato, per questo che è un disco interessante anche dal punto di vista dell'allenamento mnemonico. Ogni brano è dedicato, come dicevo prima, a un grande sossofonista, contemporaneo piuttosto che precedente a Phil Woods stesso. Quindi c'è il brano dedicato a Charlie Parker, quello dedicato a Ken Oval Adderley, a Johnny Hodges, a Benny Carter, a Paul Desmond, eccetera, eccetera. Disco fantastico, divertente, super bebop, lo trovate in CD oppure, proprio male che vada, se volete, c'è tutto anche su YouTube. I remember Phil Woods' Big Band, 1978. Ciao.